Ragazzi Rock è incazzato, ma andiamo a riprendere gli altri, ve lo dico, guardate che l'espressione Figa, che cattiveria c'è addosso Guarda, forse in giù, guarda Qua viene la marcia, la marcia Puttana Mix Suona agli suoi di che facciamo il coso Che sfiga Una E uno E due Iiii